Terza corsa dall'ippodromo del Savio di Cesena, premio Sidermec. Sono in pista cavalli di 4 anni, non vincitori di 7.500 euro nella carriera. Una prova per 12 soggetti, visto che ha dato forfait il numero 1 di Baltic dei VL. Restano così in 12, 5 in prima fila, 6 in seconda, 1 in terza. 2 Bruffen Oil, 3 Bionica Horse, 4 Berenice Mag, 5 Bixi Moe, 6 Bendorial Mail, seconda fila 7 Brady Pogetto, 8 Bonton, 9 Batman GF, 10 Bagar, 11 Black LL, 12 Brothers, 13 Bocio Fetz. Si allineano i cavalli dietro l'autostart che entra addirittura, tende a ritrarsi Bixi Moe e si parte con Bionica Horse scarrierante che lascia il comando numero 3 Berenice Mag, Horse, che lo stacco della macchina è già davanti nei confronti di Bruffen secondo alla corda, cerca posizione Bixi Moe. Al lungo i birilli c'è Brady Poget con all'esterno Bonton. I primi 200 metri vanno via così in 15,7, insiste e passa Bixi Moe nei confronti di Berenice Mag, che dopo 250 metri aveva già deciso di mandar via, probabilmente anche prima. E così Bixi Moe all'avanguardia nei confronti di Berenice Mag. Terzo lungo la corda è Bruffen Oil, all'esterno c'è Bonton che si trascina Brady Poget, che ha spostato al largo per andare a fare la seconda pariglia. In settima posizione rimane così Batman GF. Davanti alle tribune una frazione in 15,8, 46,3 per i primi 600 metri di corsa e ora al passaggio continua a guidare Bixi Moe nei confronti di Berenice Mag. Al largo Bonton che si trascina Brady Poget, terza la corda è sempre l'1, il 2 di Bruffen Oil. Mezzo miglio iniziale è andato via in 1, 1 e 1 con le posizioni cristallizzate. Bixi Moe che cerca di allungare sotto la minaccia esterna di Bonton, si muove in terza ruota Brady Poget che cerca di sospingere Bonton all'attacco di Bixi Moe, 1,16,6 il chilometro iniziale. Bixi Moe si difende, Bonton attacca, Brady Poget che ritorna per un attimo in schiena, la dritta di là passata in 14,9, lungo la corda c'è sempre Berenice Mag che non sa dove andare, spera di arrivare giusto all'open stretch, intanto però Bonton sta passando e sta liquidando la leader Bixi Moe. Brady Poget si muove nella sua scia, Berenice Mag che non sa dove andare, l'ultima curva passata in 15,3, è in vantaggio Bonton nei confronti di Brady Poget, di Bixi Moe e di Berenice Mag. La retta d'arrivo si è così rivelata una passerella trionfale per Bonton che chiude e vince il percorso esterno nei confronti di Brady Poget. Per il terzo Bixi Moe 30 la chiusa, 1,15,9 il ragguaglio cronometrico per il successo di Daniele Cuglini che allena e guida per la scuderia Radicata, questo figlio di Napoleon che porta a casa il successo in percorso esterno. Stava correndo in effetti molto bene Bonton, ottima la sgambatura, un paio di uscite qui al Savio di Cesena e allora porta a casa una meritata vittoria. 6 la quota fissa, secondo è Brady Poget, terza Bixi Moe per un ordine d'arrivo molto probabile che reciterà 8-7-5.